ciao ragazzi benvenuti in questa nuova avventura con West Beach Club po' di tempo fa una cara rider ha parlato di pura gioia di vivere pronti aggiungo il primo incremento inizio a spingere ascolta il tuo fisico se ti dà l'ok piccolo aggiunge oh my god pura gioia di vivere e andiamo senti che bello 5 4 3 2 1